Febu, Formagino, Mioccia, Kevin, Felicità, Lucignolino, ciao Lucignolino, qui c'è Faith, che ha la stanzetta occupata, Alfie, Le Due Meraviglie, Fuego, Cili, si vede nel riflesso pure la mia faccia del cavolo, Ronny, Rami, ciao Rami, e Ninnalino dietro, Miticrimangia, Cocrispi, Ringo dietro, Lupin si infila nel tubo, Elia, Elia, che ne dici Elia, eh? Non eri abituata a questa casetta Anastasia? Oh Ringo, ma sempre tu sai Ringo, non dote che bello formagino, una nuvoletta, pure Febu, è bello, Febu, bello Febbino, E qua abbiamo le meraviglie, Benji, Monellino, Nino, Lino, Nino, Lino, Nino, Lino, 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 che stai pensando, Lino? Qui c'è Flora, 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 bella Flora, dietro c'è Kiss, qui c'è Andrea, Ugolina, Sommessa Horus, a debita distanza, Fores, bello Fores, guardate Elia che è felice, Elia, bello, amore, oggi è voluto uscire di nuovo Elia, eh? Rami, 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 Nia, bello il tuo amico, Lucignolino, il tuo amico Elia, Elia, bello, piano piano, piano piano, dai che non è abituato, ha paura, vedete? Bello, amore, bello, bello tesoro, quante ne ha passate con Futura, belli, loro due si vogliono bene, si sono fatti tanto coraggio insieme, vero? Vero, Futurina, amore, quante ne ha passate tesoro? Ogni tanto gli vedo ballare la testa a Futura, non so perché, non lo so, ci sono tre mesi di preoccupazione, questi cassinelli, Futura, Elia, bello, eh certo, da quel container piccolino, ora il cambiamento è fortissimo, fuori, fuori guardano, che vogliono entrare, c'è Ron, chi altro c'è? Fiorella, non ci sono più i tuoi figli, la guardano sempre, aspettano forse il straniero, domingo, andate a casa che fa freddo, anzi ora chiudo così non vedete l'uso e magari vi rigettate, eh? Ma che è? Voi pure di notte siete qui. Bella Flora, tutta rilassata, Ugolina, bella, bella Ugolina, bella, amore, tutte le ferite di battaglia, veramente sono dei guerrieri, i gattini che finiscono la FIP, eh? Che ne escono. Dei guerrieri, poverini, tutti feriti, con queste lesioni, Futura, no! Bella, Andrea, faccio una carezzina, amore, posso accarezzarti, amore? No, si ritira, quindi non vuole. E noi non... Camillo, ciao Camillo, amore, Camillino, bello Camillo, e lui che ne sa? Lui si adatta a tutto, anche se non vede, Camillo. Eh, Camillino, lo sai che è arrivato un tiragraffio, ora vediamo se riusciamo a montarvelo. Anche gli occhi si fa pulire. Flora, bellissima, bellissima Flora, aspetta che mi muovono il telefono. André Guccia, secondo me c'è l'orecchio sporco. No, André. Una carezzina, amore, piano, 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 buona, stavolta, proprio a dire, scontetto, è poco finito. La smettiamo? Mitigri? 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 Ciao Mitigri, come stai, amore? Come stai Mitigri? Eh? Lei è Lupen? Lupennino? Flora, che bella Flora, vero? Tutta bella si fa. Kiss! Bella Flora, si lava tutta lei. Lei è più buona di Andrea. Anche lei non ha i suoi cinque minuti, non vuole tanto essere fatta la scatolina. Linus! Linus, quante volte sei scappato oggi, eh Linus? Quante volte hai scappato Linus? Non si contano più. Rossina, quanto è bello, peccato che non si fa accarezzare. Ok, chiudiamo questo video. Ciao a tutti, sopra c'è Madi. Salidora Futura, c'è Pallina e Tigrotta. Tigrotta, ancora non lo vedo bene purtroppo.